Musica Bella a tutti ragazzi, sono RandoShock Oggi siamo tornati su Iglesia's Craft Cercando di vincere una cazzo di partita Intanto che entro in una partita Volevo ringraziare l'ex art Veramente di cuore, lo ringraggio Veramente tanto, perché si sta Rendendo Perché si sta veramente rendendo utile Nel fare BG Intro E tante altre cose, qui intanto La connessione se n'è andata a culo E quindi la cambierò in diretta Guardate, mi connetto a quella del mio vicino Non glielo dite però Oh Dai Lui ha la fast web Io ho una TNCA di merda Com'è insomma L'acquarium Sì, madonna mia Adesso lo devo fare per forza così Perché, ok Perfetto Andiamo, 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 andiamo Ah, sì Ok Lo gin Ora oscurerò qui Perché se no Grazie al cazzo Oscuriamo Bellissimo Avete visto Censured Quella nostra tecnologia Ma Dove cazzo sto? Che cazzo? Ma che Boh Buttalo Allora, ok Direi subito di entrare immediatamente Faccio quel cambio di connessione Perché, non so La mia connessione Quando gioco su Iglesias Su una Skyward Cade Cioè, crolla Non mi fa giocare Quindi devo per forza Cambiare connessione Va, vediamo di Di vincere questa partita Siamo sul La mappa dei funghi Sì, siamo sulla mappa dei funghi Vediamo cosa abbiamo In questa bellissima chest Ehm Vabbè Se proprio devo prenderla La spada d'oro Ok Speriamo che nella seconda chest Ci stiano Ci Infatti Meglio questo Poi questo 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 Lascia questa Prendi questa Prendi questa Prendi questa Prendi questa Allora Sto Sto Da veramente Troppo tempo Qui giù E devo salire Fa più danno Ve lo ripeto ogni video La spada d'oro Ciao bello Noo Che sono coglione Ah Che gay Ehm Direi di Ok Ok perfetto Andiamo di qua Il secchio di lava E' preziosissimo Non so perché le persone Lo lasciano Così Oddio Oddio Fuori due Ho visto Quello proprio Cadere Vediamo se Ha fatto una visina Qui giù Non mi sta facendo Aprire la cassa E credo che Sia Ah ok perfetto Prendiamo Prendiamo questo Madonna mia E quando avete I pezzi di ghiaccio No Non li getta Non li gettate Random Tipo Come ho fatto ora Ora mi ha aperto la cassa Qua Non li gettate Random Come ho fatto ora Ancora una volta Ora Perché Sono utili Perché Quando cadete Potete sempre aggrapparvi Qua Quindi io Se ora Mi buttano palle Guarda Guarda quello Che si è fatto Il muro di cinta Vai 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 ora Dai Non so se ci ha visto Sinceramente Oh No figlio di Si Che culo Allora Adesso ci metteremo Tipo In infinità A risalire Su quelle cazzo Di isole Ok ragazzi Siamo ritornati Qui in superficie Siamo rimasti Solo io E Kirito Di Bari L'abbiamo visto Lì Andiamo subito A catturarlo Vediamo Come facciamo Facciamo In questo modo Benissimo Vai così Ok Adesso Col cazzo Che passi Sinceramente Dai Dai Pezzo Di merda Vabbè Lui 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 salta La lava Lui è Gesù Lui è Un pezzo Di merda Lui è Porco Vabbè Minuto di silenzio Per questa Pessima battuta Perché comunque Era una Merda Non risponde Non risponde Non risponde Neanche Non risponde Neanche Minecraft Ok ragazzi Siamo tornati Ho avuto giusto Una trentina Di problemi Tecnici Cerchiamo di fare Quest'ultima partita Poi Un'altra Poi dipende No una dai Vediamo Come ci gira Vediamo se Allora Qui Non abbiamo Né pietrisco Né niente Quindi ok Preferisco Chiudere Perdere tempo Per chiudere Perché Non vorrei morire Così Ok Ok Non vorrei neanche morire Come mi sta uccidendo Quello Ok Mangiamo La mela Ehi mela Va vai così Che spacca tutto Che merda Di casse Che mi capitano Solo a Muoi Mi capitano Solo a me Infatti Questo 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 E questo Vediamo Cosa possiamo Fare Quello lì Lei è morto Lei è morto Un cosino Random Là non c'è Nessuno Quindi Direi di fare Un ponte Molto Molto Cattivo Molto Brutali Non so se ce la faccio Invece Ci ce la faccio Copri tutto Allora Qui Non c'è Passato Nessuno Quindi Prendiamo Tutte Queste cose Ok Prendiamo Questo Mettiamolo Qua Questa Cosa Questa Tecnica Buona Ma è anche Cioè Ha i suoi pro E ha i suoi contro Perché Come la possiamo Usare noi La può usare Anche il nostro Avversario Quindi Oddio Stavo per baciare La lava Vediamo se sta giù Questo No Qua Ci sono già passati Siamo rimasti In tre Ora Orcodissimi Morto Ucciso Vaffanculo Vabbè dai Facciamo l'ultimo E poi Basta Ma Io non li vedo Quelli che mi ammazzano Pezzi di merda Vabbè Questa serie Mi piace veramente Perché Oltre la connessione Di merda Ho la connessione Di dio Di dio Dai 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 Go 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 Ok un secondo Andiamo Questa Sono motivato Qui Questa la vinco Me lo sento Nel corazon Me lo sento Nel corazon Che questa la vinco Me lo sento Nel corazon Questa la vinco Boom Viene uno E mi è ucciso Tipo adesso Non mi sta facendo Capire le casse No Ora Benissimo Ok Vai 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 Va No Lascia questi Vai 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 Ok perfetto Indossa tutto La cosa più importante Sto lasciando La cosa più importante Sto lasciando Anche perché Non mi fa aprire Ok Allora di qua E di qua Allora Vediamo Mangiamo la mela Tanto mio fratello Che canta Non so se l'avete sentito Tutte ora Me la lanciate Che laggata Dio Dio Che lag Sto con la connessione Il mio vicino Come avete visto Quindi Questa è Sono morto Sicuro Sto offrendo Una cosa Molto Azzardata Dai Ok Perfetto Così Vai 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 Prendi tutto Prendi tutto Tanto non morirò mai È inutile Che mi sparano Così Oh mi ucciderete mai La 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 Ale non morirò mai La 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 Ok Dai Ritorniamo indietro così In modo brutale Tanto quello che si teletrasporta Nel nulla Che cazzo è Che cazzo è Che cazzo è Io mi teletrasporto Ok Dio facciamo una cosa molto Vai veloce E ovviamente l'acqua non c'è Ok così No no Ok Grazie lag ti voglio bene Grazie Io amo il lag Avvicina di più possibile Vai Vai Noi amiamo il lag Non mi fa prendere gli oggetti Noi amiamo il lag Ma non mi fa prendere gli oggetti Cazzo Ma addio Cioè No No Mori No No ti prego Ma dove stai Si va Viva il lag Ma che cazzo fa Spara uova questo Te le parti Mori Guardalo Non muore Non ci credo Che cazzo sei Un lag No Da dove stai Guardalo Guardalo Perché lui non muore Perché lui non muore Si Si No Che cazzo Avevo visto gli oggetti cadere Lag De merda Vaffanculo Mettete un like Se il video vi è piaciuto Un dislike Se non vi è piaciuto Lasciate un commento Iscrivetevi Se non l'avete già fatto In modo Non perdetevi I video successivi Questo gioco Una merda Bella